Buon giovedì grasso, anche se di grasso ave poco quest'anno. Vi ricordate Dante, l'Ulisse di Dante, che sfida il mare? Ecco, io ricorderò In alto mare aperto in questa poesia e mi ricorderò anche di Boccaccio quando dice In questa vita labile e meschina. Però la poesia è mia e si intitola Qualche Attimo. In alto mare ci si ritrova, in alto mare aperto, lontan da sicuro porto allo scoperto in balia dei venti e delle onde, deserti e sconfinati gli orizzonti. Quando te ne accorgi e veleggiar vuoi alla volta della terra ferma, è troppo tardi ed un vortice implacabile ti inviotte. Così, in un momento. Solo ed impotente e senti di contare un bel niente. E in questa vita labile e meschina tu non t'accorgi, ma l'ultimo tuo giorno s'avvicina e ti sorprende nel mentre, troppo tardi, ti vai dicendo, ma come? Il tempo mio già è passato? Tempo così sciaguratamente sprecato, seppur forse qualche attimo per amore nel tuo cuore. Lo hai fermato. Buon giovedì, grazie.